Fantastico Loba Eccolo qua Si vede il mazzucchio, si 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 Il mazzucchio, si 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 E si vede, si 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 Eccolo, eccolo, eccolo qui Non ci vada piano Sulle mani, si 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 Sulla mano, si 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 L'altra mano, si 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 Sulla gamba, si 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 L'altra gamba, si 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 La terza gamba, no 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 Ci lascio lui Si vede il mazzucchio? Si vede, si vede, si vede Allora, per cortesia, un po' di contenuto Per favore, se ho il coso qui Il mazzucchio, si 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 No, ma che... Prendillo tu questo frutto amaro Stiamo molto calmini Allora, la vedo ben vestito come sempre Si, complimenti a lei Sembra proprio... Cosa? Elegante davvero, eh Complimenti, si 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 Complimenti A me viene a dire qualcosa Ma non si vede lei Con questi pantaloncini Color verde pisellino Chiamalo pisellino Senti, per re Senti, per re Si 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 Pisellino, si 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 Pisellino, si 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 Pisellino, si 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 Per Natale, un tigro gare Un tigro gare Per Natale Neanche a Pasqua, a carne vale Un tigro gare Per Natale Ecco, so che ha preparato anche delle belle canzoni Per il cd di aria fresca Allora, ha perso anche qua... Oh, oh! Ho perso la collana, si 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 La ripiglio, si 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 Perfetto Allora, Piero Costa un monti di soldi, si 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 Me lo immagino, me lo immagino Allora, dico la vedo bene Piero Mi da 5 secondi d'attenzione Per favore Ma guardi me, consideri Siamo qui per conoscere meglio Il mondo delle discoteche Il mondo dei giovani Per cui, allora Ci illumini Si si, mi illumino di mezzo Anche lei Si è fatta una bella festa Si è fatta una bella festa Veramente molto molto bella Siamo si di tardi Siamo andati a mangiare Un panino con la porchetta Si si, io Altre persone Si, un panino con la porchetta Si, io ho preso un panino E lei una birra Si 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 La porchetta Si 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 La porchetta Si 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 La porchetta Si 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 Ma lei, ma come è? C'era anche la missionella Oh, la missionella Finalmente ce l'ho fatta Trova uno, eh Ce l'ha fatta Si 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 L'ho venuta a prendere Uno in divisa l'altra sera Quindi un alto ufficiale No, no Uno della nettezza urbana L'ho ripresa nel cassonetto Stamattina Si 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 Vi dice una cosa Ma lei è così nero a tutte le parti Ma io Nero integrale lei Sono abbronzatino Ma mi dice una cosa Ma come fa lei Scusi, apria pazienza Che io quando piglio il ciole Sdraiato Un mi sa abbronzare le cosce Un ce la faccio Ce la faccio Si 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 A favore Va beh Va beh Si metta disteso Scusi Si metta disteso Tornando dalla discoteca Stenotti ci hanno fatto una multa Dicevo Si metta disteso Quando va al mare Si appunto Ma disteso è diverso Perché ogni tanto Vengono a chiedermi l'ora Come l'ora Faccio la meridiana Si come lo Allora Allora Per Natale Oltidrogare Oltidrogare Per Natale Neanche a Pasqua A Cannevale Oltidrogare Per Natale Senti Mi stavo dicendo Che tornando Ti hanno fermato i carabinieri Mi hanno fermato i carabinieri No Un doveroso controllo Non me l'aspettavo A un certo punto Mi sono trovato i carabinieri Davanti Gli ho fatto Caramba Che sorpreso Scusa E il carabinieri No Si è messo a piangere Perché Ti ricordavo Un suo amico dell'Argentina Che era tanti anni Che non lo rivedeva Capito? Ho capito Si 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 Poi dopo Senza prendere per il culo No no Ci ho dei problemi Ci sono l'erni al disco Siccome Allora Si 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 Per Natale Si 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 Mamma mia Che fatica Allora Senti A un certo punto Dopo alla fine Mi hanno fatto una multa Di 150 mila lire E come mai? Si si Perché non avevo messo Il cartello fuori Che cartello? Trasporto eccezionale Si vede il mazzupio? Si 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 Imfattupio Si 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 E infattupio Si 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 si